Un saluto speciale a tutti gli amici e le amiche del King e Queen of the Beach. Mi piacerebbe molto essere lì con voi, ma i miei impegni in giro per il mondo mi tengono lontana. In ogni caso vi seguirò, come sempre, vi mando un grande abbraccio e vinca il migliore. Ciao!